Ciao a tutti! Quest'oggi vi presento una ricetta veronese, il risotto al tastasal. Il tastasal non è altro che la carne cruda di maiale aromatizzata di sale e pepe, e questo termine deriva appunto dal dialetto veronese e che significa assaggiare di sale. La carne infatti veniva utilizzata nel riso per fare appunto un risotto e per sentire se andava bene di sale prima di produrre gli insaccati. Gli ingredienti per fare il risotto sono la carne tastasal, il riso di alone nano veronese, formaggio grana grattugiato, il brodo precedentemente preparato di carne. Nell'eventualità non possiate farlo con la carne, utilizzate le verdure, quindi sedano, carote e cipolle. La cipolla, lo spicchio d'aglio, il vino bianco, il sale e il pepe, la noce moscata e il rosmarino. Iniziamo tagliando la cipolla a rondelle sottili per poi farla soffriggere e cucinare la carne. Finché riscaldiamo il brodo e mettiamo la padella a scaldare con un goccino proprio d'olio d'oliva. Eventualmente potete aggiungere del burro. Io preferisco rimanere con l'olio in quanto la carne è già piuttosto grassa di suo. Quando è caldo andiamo ad aggiungere appunto il tastasal. Io non aggiungo né sale né pepe perché è già presente, però nell'eventualità lo dovete mettere. Aggiungiamo lo spicchio d'aglio, la cipolla tritata precedentemente e anche il rosmarino. Aspettiamo un paio di minuti e poi andiamo a sfumare con il vino bianco. Sfumiamo ora con il vino bianco. Finché la carne si cuoce iniziamo a tostare il riso, quindi lo mettiamo in padella a fuoco piuttosto vivace con un goccio di olio o di burro e lasciamo che si scaldi bene. Quando il riso si è tostato andiamo a sfumare con un po' di vino bianco. Quando il riso si è tostato cominciamo ad aggiungere il brodo un po' alla volta. Manca qualche minuto al termine della cottura del riso, quindi aggiungiamo la carne, abbiamo eliminato l'aglio e il rosmarino, lasciamo tutto il resto e lo aggiungiamo perché darà sapore al risotto. Il riso è pronto, a questo punto spegniamo il fuoco, lo lasciamo un minuto nella pentola, andiamo a mantecare con il formaggio grana grattugiato e aggiungiamo un po' di noce moscata. Lo mescoliamo e lo lasciamo riposare prima di servirlo nel piatto. Il nostro risotto al tastasal è pronto. Vi aspetto alla prossima video ricetta. Ciao!